Non capisco quale sia la mia forma, quale sia la mia brucia, quale è il mio nome. Siamo dentro, ma ci mantiamo a scuola, siamo ancora, ma siamo sentati. Siamo il senso di un figlio, diviato, molto fuori, siamo gli amici, sono di te. Io sono noi, noi siamo tutto e niente. Da un'altra situazione, la del genere, sempre spero, sempre spero. Ti amo, te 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 amo. Grazie a tutti.